benvenuti a preferisco il rumore del mare 2021 zona cesarini è tutta colpa del lockdown io ero io sono casa ci avevo anche la quarantena perché ero tornato da milano non avevo voglia di legge ma voglia di fare una sega però poi mi sovvenne un appuntamento era il 2020 e nel maggio del 2020 sarebbe stato i 40 anni dal suicidio di lui che io volevo ricordare e così mi misi a tradurre lui e poi feci questo evento per il periodo del 2020 online quando si erano tutti rinchiusi declamai lui lì davanti al mio piute del moro che diventò l'evento introduttivo di PIRDM 2020 ovvero preferirei il rumore del mare perché il mare non c'era questa sera facciamo una scelta sono 13 canzoni in cui proponiamo anche il quiz indovina indovina però insomma voi le indovinate tutte incomincio non dico il titolo ma lo dice lei l'originale no non lo dice nemmeno Gesù no no non lo dice nessuno il titolo va indovinato allora iniziamo con la prima ho aspettato venisse una guida a prendermi per mano queste sensazioni potranno farmi provare i piaceri di un uomo normale queste sensazioni mi interessano appena per un altro giorno ho lo spirito perdo il sentimento spazzo via la botta diventa più veloce più veloce adesso sta sfuggendo di mano al decimo piano giù per le scale d'emergenza nella terra di nessuno lampeggiare di luci schiantarsi di auto ora sempre più spesso ho lo spirito perdo il sentimento in qualche modo lo lascio andare via che significa per te che significa per me ci ritroveremo ancora ti guardo la guardo non chiedo pietà agli amici chi è nel giusto e chi può dirlo a chi importa adesso fino a quando la nuova sensazione dello spirito non fa effetto fino a quando la nuova sensazione dello spirito non fa effetto ho lo spirito ma perdo la sensazione sensazione sì chi è right chi può dirlo e chi può dirlo e chi ci sta giudendo a chi ci sta giudendo a chi ci sta giudendo a chi non ci assomiglia per niente la rendete disordere è il primo pezzo di anche un opligio questa canzone invece è legata alla primissima idea che ho di parigi che ero piccoletto piccoletto ancora adesso quando la sento penso quindi è un altro giorno questo è francese è bene è bene è bene vai ho il mare di parigi delle sue vie e viali della sua aria grigia e triste delle sue sere dei suoi giorni e l'odore della metro mi torna immediato ti lascio mia parigi per dei paesi meno grigi ho il mare della senna che ascolta i dolori e rimpiango tanto i che e i suoi amanti amo passeggiare per tutti i bei quartieri vedere a palais royal le ragazze da marito cazzeggiare a montparnasse da un caffè all'altro salire a belville in cima alla città per vederla tutta intera ho il mal di paese quando sono lontano da parigi la mia anima ondeggia ho il cuore che si annoia sogno quella signora a cui i tetti aperti intorno a notre dame fanno onde infinite ho i morti morti della notte di parigi quando le ragazze vanno e vengono tutti che mi escono ho il male delle stagioni che spingono le loro automobili nelle strade di parigi e cambiano i loro ornamenti la primavera procede Gaia gli alberi sono contenti poi passeggia l'inverno è domenica tutta la settimana pallide cadono le forme ho il male di parigi nelle giornate invernali è grigia e deserta piena di melancolia sì ho il mal d'amore e l'avrò sempre è strano ma è così ho il mal di parigi ho il male di parigi d'amore Grazie per la visione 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 Grazie per la visione